E' arrivato il momento di presentare la prima ospite internazionale. Quindi lei arriva direttamente da Parigi, è un amante dell'atmosfera dark e la performance di questa sera riguarda un angelo. Quindi io direi di accogliere con un grossissimo applauso lei, ma facciamogli sentire però il calore del pubblico italiano. Perché lei arriva da Parigi, dobbiamo fare un applauso un pochino più sostenuto per lei. Lei è Fatal Red Venom! Take my hand, I'm a stranger in paradise All lost in a wonderland If I stand starry-eyed That's a danger in paradise For mortals who stand beside an angel like you I saw your face And I ascended Out of the commonplace Into the rare Somewhere in space I hang suspended Until I know There's a chance that you can Won't you answer this fervent prayer Of a stranger in paradise Don't send me in dark despair From all that I hunger for But open your angels' arms But open your angels' arms To the stranger in paradise And tell him that he need be A stranger no more A stranger no more From Paris Fatal Red Venomone Fatal Red Venomone Grazie.